Ciao sposa Ma dai Sei sicura che tua mamma che vaga bene che si sposiamo? Scherzito E sei felicissima Si Sei ancora a casa? Mamma sei tornata? Certo che sono io Ma cosa faccio ancora qua? Devo arricciarvi subito Che abbiamo tolto i fedi? Oh si ma il matrimonio si è venere Sei sicuri? Certo Venere Dopodomani Così con tempo per ordinare i pavoni Ma non sei poi incesa? Scommettevo Ma mamma è meglio che io pensiamo un attimo Gli altri vogliamo una roba modesta? Preferiamo strussi invece che i pavoni Ah dai Non vogliamo strussi, pavoni, caino e niente ok? Beh sì ho dei svoltegaici che paga tutto Fiori, foto, ristorante, prete Senta signora pa mia puoi anche No no io vorrei intendere che passi roba che vuoi tanti schei E che problema che sei? E ora che mi ho detto? Do strussi per la cerimonia, strussi per i pavoni Per il rinfresco in villa Due popotami, 23 orsi, sette pinguini, due gianguari E prima vi ho setto i gianguari E un drago di comodo Beh va bene, non sta a disturbarti mamma Ah sai che si disturba Ma niente serpenti va bene? Fala per riportare manco uno Wow Il copra Il copra non è un... Sì ho ancora casa Aspetta la casa cammina C'ho una buona voglia da strada Bellissima Con il porto ai sedi No di nuovo Quando vedo te Gabbio tutto ai sedi? No Perché lei continua a muovere la bocca del lutto Bene Damo domani Mi viene un bacio Sì è sempre il rabbiato Sei meraviglioso Sembra che parla meglio Damo domani Vediamo il rabbiato Scommettivo Ah si bravo, bravo, bravo Non lo scommettivo Ma niente serpenti va bene? Fammi le torre al manco uno Ehi copra Di pietra dottore Ammobile servo che vive in prigione La! Si La! La Gelditoria micronutrienne Si Stone Ca Gi Voce Grazie a tutti.